La Deceiver FMF è una chitarra elettrica 6 corde con struttura set neck. Il top è in acero fiammato, il corpo in manico in mogano. La tastiera in ebano con una scala di 24,75 pollici. Gli intarsi sono Deceiver in madreperla. Monta due pick up ambacher MG8185, ha un controllo per il tono, uno per il volume più un selettore a tre posizioni. Il ponte è un Floyd Rose original tremolo. Le meccaniche sono Groover. Grazie a tutti.